Buongiorno, di Gesualdo Bufalino, a chi lo sa? Se io sapessi cantare, come il sole di giugno nel ventre della spiga, l'obliquo, invincibile sole, se io sapessi gridare, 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 gridare come il mare, quando si impenna nell'udibrio d'Aquilone, se io sapessi, se io potessi usurpare il linguaggio della pioggia che insegna l'erba a crudeli dolcezze, o allora ogni mattina, e non con questa voce rocca d'uomo, vorrei dirti che t'amo, e sui muri del mio cieco cammino scrivere la letizia del tuo nome, le tre sillabe sante e misteriose, il mio sigillo di nuova speranza, il mio pane, il mio vino, il mio viatico buono.